Allora, cominciamo. Dimensionerò la mia introduzione in termini un po' più ridotti rispetto a come l'avevo pensata, perché abbiamo meno tempo. Però abbiamo ascoltato Luciano Violante con grandissimo interesse e in parte le cose che lui ha detto mi esimono dal entrare più nei dettagli di alcuni aspetti che dovrei trattare, essendo il tema che mi è stato assegnato democrazia ed economia, un tema immenso e molto complesso. Partirò dal ricordarvi che proprio attraverso la ricostruzione che ha fatto Violante, ricordandoci la cultura liberale e la cultura repubblicana, che sono anche proprio assetti di filosofia politica e di prassi politiche coesistenti ma diverse, come lui ci ha ricordato, potremmo dire, dicevo, che la democrazia è sostanzialmente due strutture: governo del popolo, secondo soprattutto la filosofia repubblicana, ed è equilibrio dei poteri, secondo soprattutto la filosofia liberale. Equilibrio dei poteri, che sono tre grandi poteri: il legislativo, l'esecutivo, il giudiziario. E perché deve esserci, oltre al governo del popolo, che si estrinseca nelle forme della democrazia rappresentativa, dei parlamenti, delle costituzioni, ma perché deve esserci anche equilibrio dei poteri? Il perché fa riferimento ad alcuni elementi. In primo luogo, mentre la democrazia è una forma storica specifica, artificiale, non esiste in natura, ci ricordava Violante, il potere esiste sempre. Potremmo perfino dire che esiste quasi in natura. Basta che due persone siano magari in una foresta in relazione l'una con l'altra e già si instaura una relazione di potere. In secondo luogo, la democrazia prende molte forme, non c'è una sola forma della democrazia, e un elemento che la caratterizza, che discrimina tra le diverse forme, è per l'appunto l'equilibrio dei poteri che si realizza. In terzo luogo, l'accumulo di potere può essere straordinariamente dannoso, e questa è una preoccupazione che ha soprattutto la filosofia politica liberale. L'accumulo di potere può essere molto dannoso perché l'accumulo di potere determina abuso di potere, determina tirannia, e può esserci una tirannia anche della maggioranza, e questa è di nuovo una preoccupazione molto presente alla filosofia politica liberale, quella di evitare la tirannia della maggioranza. E può esserci che si costituiscano, se c'è un accumulo di potere eccessivo, monopoli e rendite. Monopoli e rendite sono fenomeni molto studiati in economia, e qui arriviamo a un primo contatto che stabilisce il rapporto tra democrazia ed economia. Perché la democrazia è sempre, essendo una forma storica che evolve, ed essendo artificiale, non dandosi in natura, è sempre insidiata, non è mai il suo assetto definitivamente acquisito come assetto stabile.
E una delle insidie maggiori alla democrazia, all'esercizio del governo del popolo, della partecipazione democratica, essendo tutti posti su un piano di parità, l'eguaglianza è una delle condizioni fondamentali dell'esercizio della democrazia, una delle insidie maggiori viene proprio dall'economia. E questo perché? Anche qui domandiamoci perché. In primo luogo noi dobbiamo riferirci a un lungo processo storico che ha visto insieme evolvere la democrazia e l'economia, che parte dalla fine del Settecento. In questo lunghissimo processo storico che parte dalla fine del Settecento e in particolare con l'avvento della prima rivoluzione industriale, a cui poi ne seguirono altre, e con l'avvento della industrializzazione di massa che cambiò radicalmente le forme economiche precedenti, che erano forme medievali, feudali, precapitalistiche. Dalla fine del Settecento, dicevo, in primo luogo la costruzione di questa forma economica nuova legata all'industrializzazione di massa e all'avvento del capitalismo provoca un fortissimo processo di autonomizzazione dell'economia da tutte le altre sfere della vita. Pensate, nella economia medievale, nell'economia feudale, che di fatto arriva fino all'inizio del Settecento, l'economia era tanto incorporata nelle altre sfere della vita che non c'erano le fabbriche dove si andava a lavorare. Gli artigiani, coloro che lavoravano, organizzati in corporazione, in varie corporazioni, lavoravano praticamente, non c'era distinzione tra l'ambito domestico in cui si viveva la vita quotidiana e l'ambito lavorativo. O pensate a un altro grande aspetto, fenomeno, i mercati. Il mercato diventa il fenomeno e il processo attraverso cui si realizza lo scambio e si determina un'enorme circolazione della moneta, del denaro, che serve anche all'accumulazione produttiva, quindi c'è tutto lo sviluppo dell'economia, che è appunto l'economia capitalistica che si sviluppa da allora. Il mercato, che ha questa funzione enorme nell'economia a partire dal Settecento in poi, nelle società precedenti il mercato esisteva, ma era talmente limitato, confinato e circoscritta la sua funzione che anche fisicamente e geograficamente in tutte le città che dall'anno 1000 si sviluppano con i comuni, soprattutto in Italia, l'Italia è il paese che crea la rinascita dopo la caduta dell'impero romano, le invasioni barbariche, crea la rinascita per tutta l'Europa. I mercati erano confinati in ambiti geografici specifici quasi ai margini delle città, a significare proprio che non doveva esserci un dominio del mercato sulle altre sfere della vita e il denaro era, diceva la Chiesa Cattolica, San Tommaso d'Aquino, che è stato il grande teologo e filosofo che ha normato la civilizzazione medievale, per usare sempre il termine che ha usato Violante, il denaro era lo sterco del diavolo e l'usura era condannata. Non si poteva dare, per esempio, un tasso di interesse, era comunque condannato perché veniva considerato un elemento appunto dell'usura. Dalla fine del Settecento, dicevo, l'economia si autonomizza tantissimo dalle altre sfere della vita. Un grande antropologo, economista e storico che si chiama Karl Polanyi
descrive questo fenomeno parlando di una economia embedded nella società, contenuta nella società, e dalla fine del Settecento comincia quella fase che Karl Polanyi definisce disembedded, cioè l'economia non è più contenuta nella società, si libera, si autonomizza e nell'autonomizzarsi pretende ed esercita sempre più dominio. Il motore dello sviluppo dell'economia e dell'esercizio del suo dominio in tutto l'Ottocento e poi il Novecento è da una parte il mercato con le forme dello scambio e del sviluppo del denaro, della moneta, che assumono livelli molto intensi, e dall'altra la trasformazione del meccanismo di accumulazione e di produzione. In tutto questo processo avviene una sorta, dicevo, che si sviluppano insieme mercato ed economia, cioè una specie di coevoluzione, potremmo dire, evoluzione congiunta di mercato, e assume in questo caso mercato come sinonimo dell'economia, mercato e democrazia, ma c'è anche una continua aggressione dell'economia, un tentativo continuo di aggressione dell'economia sulla democrazia. Il Novecento, a cui si è molto riferito anche Luciano Violante, rappresenta l'avvento delle società di massa. E con l'avvento delle società di massa avvengono anche quei fenomeni che sono di alterazione profonda della democrazia, come i totalitarismi. Il fascismo, il nazismo, anche il comunismo sovietico è una forma di totalitarismo che ha generato esiti molto negativi. Avviene la catastrofe umanitaria delle due guerre mondiali, la prima e la seconda guerra mondiale, che hanno tutti moventi economici forti e anzi una sorta di imposizione dei moventi economici su quelli umani. L'umanesimo, che è invece la caratteristica di fondo della democrazia. La democrazia, se animata da valori, se non solo tecnica decisionale, come ci ha ricordato Violante, è profondissimo umanesimo. Pensate per l'appunto alla polis greca, alla trasformazione antropologica inaudita che l'avvento della polis crea, determinando le condizioni dell'agorà, della riflessione, dello scambio, dell'intersoggettività, dell'intercomunicatività e il grandissimo sviluppo della scienza, dell'arte, della letteratura, che l'avvento della polis e della polis democratica consente, determina, genera. Nel Novecento, nella prima metà del Novecento, abbiamo anche, come conseguenza dei totalitarismi e dell'alterazione quindi della democrazia, la catastrofe umanitaria dell'Olocausto. Dopo la seconda guerra mondiale arriva la nostra Costituzione, che Violante ci ha ricordato in alcune sue parti fondative. C'è anche la Costituzione tedesca, importantissima, che sancisce il concetto di dignità dell'uomo, e la nostra Costituzione mette nei primi articoli il concetto di dignità e lo aggettiva come dignità sociale, cioè come dignità che nasce dall'intersoggettività, dalla relazione, dalla solidarietà, dall'altruismo, da enormi valori eticamente segnati che animano queste Costituzioni. Questa fase costituzionale è importantissima perché appunto sancisce tutti questi elementi, diritti e doveri, come ricordava Violante, e quindi abbiamo, con la spinta di questo nuovo costituzionalismo,
ma che nasce dalla rivolta contro la catastrofe umanitaria che era successa con le guerre. Pensate a 50 milioni di persone uccise, assassinate, e pensate ai 6 milioni di ebrei sterminati. Nasce una fase di, veramente in questo caso c'è stata una coevoluzione armonica tra democrazia ed economia, spinta da quella fase costituzionale. L'edificazione del welfare state è stata una cosa straordinaria ed è stato un elemento fondamentale dello sviluppo della democrazia. L'edificazione del welfare state è stato un tentativo voluto, cosciente. Pensate a Beveridge in Inghilterra, che lancia il piano Beveridge, che venne fatto proprio dai laburisti inglesi subito dopo la Seconda Guerra Mondiale. Il piano Beveridge era lavoro per tutti, sanità per tutti, salute per tutti, e dal piano Beveridge questi fari di luce si riverberano su tutta l'Europa e anche sugli Stati Uniti, che già prima della fine della Seconda Guerra Mondiale con Roosevelt aveva dato vita al New Deal, che anche quello è stato un fenomeno incredibile. Pensate al discorso di Roosevelt sul lottare per avere le 4 grandi libertà, tra cui la libertà dal bisogno. Cosa vuol dire libertà dal bisogno se non appunto esercitare responsabilità collettiva e non mettere nessuno nella condizione di non stare bene, di non essere istruito, di non essere curato, di non avere lavoro. Quindi c'è stato la democrazia, le forme che la democrazia ha assunto, soprattutto in Occidente, in Europa, negli Stati Uniti, in questo periodo, che c'è la convenzione di chiamare 30 anni gloriosi, e sono appunto gli anni 50, gli anni 60, gli anni 70, c'è stato un imbrigliamento del mercato e un fenomeno che alcuni studiosi hanno chiamato, e io penso che sia assolutamente convincente questa definizione, demercatizzazione di alcune sfere della vita. Alcune sfere della vita sono state sottratte al mercato e la democrazia ha rivendicato e esercitato il suo primato, e queste sfere della vita sono per l'appunto l'istruzione, si sancì l'educazione obbligatoria per tutti, si è combattuto tantissimo l'analfabetismo fino al punto da cancellarlo, c'è stata in Italia nei primissimi anni 60 l'istruzione anche secondaria superiore obbligatoria per tutti e garantita a tutti, l'istituzione del Servizio Sanitario Nazionale, la previdenza sociale, forme anche di lotta alla povertà. Tutti questi sono i grandi fenomeni che danno vita a questa demercatizzazione. E questi fenomeni sono avvenuti con una grandissima partecipazione popolare, quindi la qualità della democrazia è fondamentale. E per darvi solo un'idea, vi invito a vedere un film che purtroppo è circolato poco nelle sale pubbliche, forse non ha circolato per niente, ma si trova in DVD, un film di Ken Loach. Sapete, questo grande regista inglese, quello che aveva fatto anche Bread and Roses, il pane e le rose. Questo film si chiama The Spirit of 45, lo spirito del 45, e racconta come appunto subito, appena finita la guerra, i laburisti vinsero le elezioni del 45 quando tutti si aspettavano che le elezioni in Inghilterra le vincesse Churchill, che l'aveva vinta la guerra e aveva condotto il Regno Unito fuori dall'abisso in cui l'invasione nazista minacciava di precipitare e avrebbe precipitato con il Regno Unito l'intero mondo nell'abisso se quello fosse avvenuto. Quindi Churchill
ha dei meriti enormi, e tuttavia non vinse le elezioni, ma le vinsero i laburisti, che promisero, andarono dal popolo e promisero di realizzare il piano Beveridge, e lo realizzarono per davvero. E il film racconta dell'entusiasmo con cui le persone singole, gli individui semplici, le individue semplici, le donne e gli uomini, si animarono per realizzare il servizio sanitario inglese, che è infatti che venne realizzato subito in quegli anni, ed è il primo servizio sanitario pubblico che venne realizzato in Europa e servì da modello a tutti noi. Purtroppo noi in Italia lo abbiamo realizzato soltanto nel 1978, con molti anni di ritardo, però lo abbiamo realizzato anche noi. E questo, dico tra parentesi, è una delle ragioni per cui i cittadini inglesi sono affezionatissimi al loro servizio sanitario nazionale e sono molto arrabbiati ogni volta che si tenta, e purtroppo si tenta spesso, di privatizzare un pezzo, privatizzare un altro. I cittadini inglesi si ribellano, sanno che devono difendere quella loro struttura. Ho l'impressione che noi italiani abbiamo meno consapevolezza di questo, ma in ogni caso la privatizzazione significa far tornare il mercato a decidere su alcune sfere che viceversa dovrebbero essere regolate e gestite soltanto sulla base dei principi democratici. L'autonomizzazione dell'economia dalla democrazia e dalle altre sfere della vita ha raggiunto punte estreme e dirò addirittura parossistiche dopo i 30 anni gloriosi di cui vi parlavo, con l'avvento del neoliberismo, che si presenta sulla scena con le vittorie elettorali di Thatcher, che ricordava Violante nella sua introduzione, e di Reagan negli Stati Uniti. E lì partono appunto l'avversione allo Stato e alle istituzioni pubbliche come avversione all'idea della responsabilità collettiva. Lo Stato può essere enormemente burocratico, può essere farraginoso, può essere inefficiente, ma la cosa più bella che contiene l'idea della sfera pubblica democratica è l'idea che si esercita attraverso le istituzioni e la pubblica amministrazione, è l'idea che c'è una responsabilità che va esercitata collettivamente. Invece Reagan e Thatcher saranno maestri nel dire: la società non esiste, questo è un altro motto della Thatcher, la società non esiste, quindi ognuno s'arrangi, faccia da sé e eserciti una responsabilità che è solo individuale, privatizzata, anche quella. I processi di fondo dal punto di vista economico del neoliberismo sono stati, economico e politico, sono stati tre: una finanziarizzazione enorme dell'economia, c'è stata una superfetazione, un'ipertrofia finanziaria pazzesca, i valori di borsa hanno raggiunto livelli inauditi, ci sono una quantità di strumenti, altro che moneta e denaro, adesso ci sono una quantità di strumenti enormi che possono aumentare a dismisura la circolazione e creare una ricchezza fittizia, perché di fatto si tratta di una ricchezza fittizia. La finanziarizzazione è stato un processo intensissimo. Altrettanto intenso è stato un altro processo che definiamo commodification, che vuol dire mercificazione, che vuol dire dunque mercatizzazione e l'estensione dell'area del mercato, il processo contrario a quello che era avvenuto durante i 30 anni gloriosi, l'estensione del mercato a tutto, anche al genoma umano. Anche il genoma umano oggi viene considerato una merce e si instaurano scambi di mercato anche per non dire di altri fenomeni, anche quelli molto complessi come la maternità assistita, la possibilità che
pongono anche problemi molto rilevanti dal punto di vista della bioetica, la possibilità o meno di sottoporre a regole di mercato anche questo tipo di sfera. E un altro fenomeno enorme è stata la denormativizzazione. Rispetto a tutta la normativizzazione che avevano creato dal New Deal ai 30 anni gloriosi, che aveva dato un grande valore al principio del diritto come fatto antropologicamente strutturante, e la legge, la norma, l'istruzione pubblica, la previdenza pubblica, la sanità pubblica corrispondevano a questi ideali di valore della legge e della norma. È stato invece avviato un processo di sostituzione al valore della legge e della norma del contratto privato, del negozio privato, del contratto privato, che a livello mondiale si è affermato come lex mercatoria, la legge del mercante, che ha prodotto trasformazioni immense, procedendo attraverso tutta una serie di deregolazioni, una delle quali è stata, per esempio, alla fine degli anni 90, la soppressione della distinzione tra l'abolizione del Glass-Steagall, che era un atto che appunto aveva fatto Roosevelt, che per combattere la grande crisi degli anni 30 aveva stabilito che ci fosse una separazione nettissima tra attività di investimento, spesso speculativa, e attività di debito che le banche facevano. Questa distinzione, Roosevelt, per impedire la speculazione finanziaria, aveva posto una barriera fortissima. Questa barriera viene soppressa e quindi comincia quello che si chiama, viene definito il casino capitalismo, il capitalismo del casino, questa è la traduzione. Il neoliberismo ha espresso un'avversione allo Stato. Il suo motto di fondo è meno regole, meno tasse, più mercato, meno Stato, più mercato, con l'idea, negli Stati Uniti d'America, anche se volete perfino banalizzata, con l'idea dello starving the beast, affama la bestia, e la bestia sono le istituzioni pubbliche, i governi, le istituzioni della mediazione sociale, che vanno affamate perché tutto va consegnato all'autoregolazione di mercato e allo scambio privato diretto individuale, e per affamare questa bestia bisogna tagliare le tasse perché la bestia non abbia le risorse con cui esercitare le proprie funzioni. Quindi dovete fare molta attenzione, quando si dice abbassare le tasse sembra uno slogan estremamente accattivante. La nostra Costituzione dice che le tasse non sono un furto, un esproprio, come avrete sentito tantissime volte dire, mettere le mani nelle tasche dei cittadini e prenderli e rubargli. Un furto, quindi, le tasse. La nostra Costituzione dice che le tasse sono un contributo al bene comune. Senza le risorse che venivano dalla tassazione non si sarebbe mai fatta la Cassa del Mezzogiorno, non si sarebbe mai fatta l'autostrada del Sole, che a tutt'oggi rimane l'unica arteria che collega dal nord al sud del paese, a tutt'oggi, e che fu fatta quando esistevano istituzioni statali, anche statali forti, fu fatta in 6 anni. Oggi il raddoppio della Salerno-Reggio Calabria ancora non è ultimato e sono passati più di 20 anni da quando è cominciato. E da quando si è affermato anche in Italia lo starving the beast, affama la bestia, quindi taglia la spesa pubblica, è stata soppressa per esempio la Cassa del Mezzogiorno, è stata soppressa l'IRI con cui si è fatta l'industrializzazione di massa nel Mezzogiorno, che ha avuto anche degli aspetti sbagliati, ma in quell'epoca
il divario tra nord e sud del paese si era ridotto moltissimo. Oggi, dopo la crisi esplosa nel 2007-2008, e non a caso la crisi esplode come crisi finanziaria, ma poi diventa crisi di tutta l'economia, perché la finanziarizzazione di cui vi ho parlato porta a quella terribile crisi e alla devastazione delle forme democratiche. Quindi bisogna avere presenti tutta una serie di elementi per capire come tutto questo, questa carrellata fosse troppo rapida, ma per darvi un'idea complessiva, come tutto questo che concerne lo sviluppo economico del Paese abbia fortissime implicazioni sulla democrazia. Un aspetto in particolare del neoliberismo è stata l'esaltazione dell'immediatezza della società civile contro la mediazione istituzionale, l'esaltazione dell'immediatezza, ma quello che sta emergendo sempre di più è da una parte che l'immediatezza è un'illusione e che significa se viene meno la mediazione istituzionale si esercita semplicemente il potere del più forte. E qui torniamo alla questione da cui sono partita, il potere. Dall'altra, le aree della nuda vita che vengono anch'esse economicizzate e sottoposte a mercato. Quando accadono fenomeni come questi, poi noi verifichiamo dal lato del versante democratico che c'è una forte depoliticizzazione e quindi assieme alla depoliticizzazione avanza anche una forte desocializzazione, perché per l'appunto i legami che residuano, che rimangono, non sono più legami sociali intensi, ma sono magari quelli affidati alla rete oppure al solipsismo individuale. Perché tutto questo è andato molto avanti e andando molto avanti ha prodotto anche un'altra conseguenza che ha un rilievo fortissimo e un'influenza fortissima sull'assetto della democrazia. Tutto questo bailamme di cui vi ho parlato ha generato enormi diseguaglianze. Per darvi solo un'idea, pensate che alla fine dei 30 anni gloriosi di cui vi ho parlato e di quello sviluppo quindi armonioso di economia e democrazia, di una coevoluzione congiunta di armonia e democrazia, la differenza tra la retribuzione di un top manager, di un manager al top e di un lavoratore mediano, quindi non di un lavoratore medio, ma di un lavoratore che sta nel mezzo della piramide, la differenza era di 30 volte. Questo dati del 1979. Per i miei gusti una differenza di questo tipo è già eccessiva, perché l'economia giustifica questa differenza sulla base di un concorso, della teoria della funzione di produzione, di un concorso diverso che il manager o il lavoratore mediano o medio dà alla produzione e dunque il suo concorso di produttività. Ma io posso immaginare che possa esserci una differenza di concorso di produttività di 4-5 volte tra un manager e un lavoratore mediano. Ma di 30 volte vi pare che sia giustificabile sulla base di argomenti, diciamo così, oggettivi? C'è una corrente dell'economia, quella che studia i monopoli,
la formazione di rendite, che dice che non dipende da un concorso vero alla produttività, ma semplicemente dalla posizione che si occupa nel processo produttivo e dalla capacità di acquisirli tutti per sé i guadagni di produttività. E questa capacità si chiama rendita, non si chiama concorso di produttività. Quindi dicevo, per me, per i miei gusti, era già eccessiva quella differenza, però era tale. Paul Krugman, che è un premio Nobel dell'economia, che scrive molto anche sulla Repubblica, per esempio, scrive sul Sole 24 Ore, forse quindi l'avrete sentito nominare, ricorda che negli anni gloriosi il manager andava al lavoro con la sua macchina, portava i figli magari a scuola sempre con la sua macchina e non aveva tutti i fringe benefits che c'ha oggi. Quindi era una questione anche di norme, di valori, di etica sociale e pubblica. Oggi quella differenza, che per me è già eccessiva, sarebbe già eccessiva, è passata la differenza tra la retribuzione di un top manager e la retribuzione di un lavoratore mediano è passata a 200 volte, a 300 volte, in alcuni casi 400 volte. E allora si capisce che tutto questo crea, se la promessa di fondo della democrazia è una promessa egualitaria, di eguaglianza, se accadono cose, fenomeni di questo tipo, è chiaro che viene rievocata in dubbio la democrazia in quanto tale, quindi ci sono molti dubbi, molta inquietudine, molto disagio che attraversa tutte le società rispetto alla democrazia. E d'altro canto un altro grande processo che è sempre stato connaturato anche questo alla storia dell'industrializzazione di massa e del capitalismo dalla fine del Settecento oggi, perché l'industrializzazione di massa e il capitalismo, per definizione, producendo tantissime merci, avevano anche bisogno di grandissimi mercati dove collocare le loro merci, quindi hanno avuto un impulso verso il mondo e verso la globalizzazione fin dalle origini. Anzi, gli storici ci dicono che mutatis mutandis, si è fatto quindi un'analisi che metta sullo stesso piano le società di oggi e le società di allora, la globalizzazione prima della prima guerra mondiale aveva raggiunto punte enormi e anzi è stato proprio i rischi che quella globalizzazione aveva determinato generando anche conflitti tra potenze che volevano, che si mettevano l'una contro l'altra, il colonialismo, pensate al colonialismo, all'assoggettamento coloniale dell'Africa che avvenne in quel periodo, fu proprio quello che poi fece scivolare verso la prima guerra mondiale. Dalla fine degli anni 90 c'è stato un nuovo grande impulso alla globalizzazione e la globalizzazione, la nostra globalizzazione, quella che stiamo vivendo, ha fatto sì che per esempio il baricentro dell'economia mondiale si è spostato verso il Pacifico e verso la Cina. La Cina oggi è la seconda economia del mondo e presto sarà la prima. E quindi sono avvenute trasformazioni immense, delocalizzazioni immense di settori, attività produttive verso aree a minore costo del lavoro, grandi trasformazioni. E un economista che studia questi problemi, Dani Rodrik si chiama, che ha scritto di recente un libro il cui titolo è La globalizzazione intelligente, parla di un trilemma dentro che è connaturato alla globalizzazione. Il trilemma riguarda tre lati del triangolo: l'iperglobalizzazione,
lo Stato nazionale, la democrazia. È impossibile farle coesistere tutte e tre, secondo Dani Rodrik. E quindi, se vogliamo rendere compatibile la democrazia e lo Stato nazionale e non provocare le rivolte che abbiamo visto in Europa in questi ultimi anni esprimersi anche in voti che portano a una ribellione sovranista che chiede il ripristino della sovranità nazionale dentro una serie di stati, è meglio ridurre, dice Dani Rodrik, se vogliamo rendere compatibile la democrazia con lo Stato nazionale, è meglio ridurre la globalizzazione, la quale ha raggiunto comunque livelli eccessivi. E lui la chiama infatti iperglobalizzazione. La posizione di Dani Rodrik dunque non è quella di dire no alla globalizzazione, America first, come dice Trump, o Europa first, come dicono i sovranisti, i lepenisti francesi o le formazioni di estrema destra che hanno vinto le elezioni in Austria, o il quartetto di Visegrad, Ungheria, Polonia e gli altri paesi dell'Europa orientale che vogliono ripristinare poteri forti allo Stato nazionale. No, la posizione di Dani Rodrik non è di dire no all'iperglobalizzazione, no alla globalizzazione in quanto tale, ma dire sì a una globalizzazione intelligente, perché non c'è bisogno che sia stata così sfrenata e anche tante volte sbagliata, ma non solo nei tempi, anche nelle modalità. Per esempio, la libertà assoluta di movimenti dei capitali può essere una cosa assolutamente discutibile e può rivelarsi molto controversa per lo sviluppo della democrazia. E del resto, quando si fecero gli accordi di Bretton Woods alla fine della Seconda Guerra Mondiale, quelli che hanno consentito poi, furono accordi che valsero per tutto il mondo, e a quegli accordi contribuì tantissimo John Maynard Keynes, il grande economista che aveva ispirato anche il New Deal, il piano Beveridge, i laburisti inglesi. Keynes chiedeva, proprio per favorire la libertà di movimento delle merci e delle persone, che non ci fosse libertà di movimento dei capitali e che ci fosse viceversa un controllo dei capitali. Perché se non c'è un controllo del movimento di capitale, il potere delle corporation, e torniamo alla questione del potere, il potere dei giganti diventa immenso, e questo è un potere che minaccia davvero la democrazia. Allora, siccome vedo che ho parlato molto, e per lasciare almeno 10 minuti di spazio alle vostre domande, io mi fermerei qui, semplicemente però dicendo che non è ineluttabile che le cose vadano tutte nei termini che vi ho descritto, non c'è nessuna naturalità di questi processi, tant'è vero che possiamo parlare storicamente dei 30 anni gloriosi, che sono stati tutta un'altra storia e da cui potremmo trarre insegnamenti per costruire una storia futura che sia la nostra storia. Per far questo però, secondo me, tornando alla questione della democrazia, la democrazia, anche quando è una forma molto partecipata, e io auspico una democrazia deliberativa, uno sperimentalismo costituzionale e istituzionale che dia molta voce ai cittadini, la democrazia è esercizio della politica nel suo senso più nobile, come servizio e come progetto. Io penso che la dimensione oggi che va più ricostruita, se vogliamo ricostruire le basi di un futuro della democrazia e consentire un diverso rapporto della democrazia con l'economia, è la dimensione del progetto.
della progettualità che non può che basarsi su grandi valori e idealità. Non può essere soltanto una tecnica delle decisioni, dovremmo riproporsi grandi valori e idealità a partire dal valore della responsabilità collettiva, dell'esercizio della responsabilità collettiva, della solidarietà, della fraternità. La triade della Rivoluzione francese è stata la base dello sviluppo della democrazia nel tempo che abbiamo alle spalle, rinnovato e ridefinito, può essere la base del tempo che avremo di fronte a noi. Grazie. Allora, la cosa che vorrei dirvi, perché poi purtroppo io devo scappare perché se no non riesco a prendere il treno, che la democrazia come sfera pubblica, diceva Hannah Arendt, una grande filosofa tedesca, ebrea, che dovette fuggire dalla Germania, andare negli Stati Uniti dopo anni di traversie, e che peraltro seguì il processo Eichmann in Israele, a Tel Aviv, e scrisse La banalità del male seguendo quel processo. E lei ha scritto molte cose importanti, inneggiando alla polis, scrive alla polis greca, anche con degli elementi, diciamo, di un po' di astorici, perché per esempio non tiene abbastanza conto che la polis greca si reggeva sulla schiavitù da una parte, sulla segregazione delle donne dall'altra, perché le donne non avevano accesso alla polis in quanto tale, erano confinate nell'oikos, la sfera domestica, e non per caso la parola economia nasce da oikos, la sfera domestica a cui erano adibite soprattutto gli schiavi e le donne. Ma al di là di questi limiti ci sono comunque delle suggestioni che hanno un valore immenso. Lei dice la sfera pubblica, l'agorà, l'arena collettiva è la gioia dell'essere con l'altro. Perché noi scopriamo noi stessi solo se scopriamo gli altri, se scopriamo un altro e se scopriamo gli altri. Ora, questo elemento di appunto politica come altro che antipolitica, ma come politica come nobiltà, io penso che abbia bisogno di un elemento fondamentale per realizzarsi, ed è il lavoro non solo come attività materiale, ma come fatto antropologicamente strutturante. Come dice Papa Francesco, questa economia uccide lavoro, lavoro per tutti. E queste sono anche le ragioni per cui io penso che bisognerebbe fare, per rilanciare la dimensione del progetto e la sfera democratica, grandi piani straordinari per creare lavoro soprattutto per i giovani, lavoro per le donne e lavoro qui. E penso, scusate se lo dico così francamente, che invece la parola d'ordine del reddito di cittadinanza, a parte che è una presa in giro perché non è affatto reddito di cittadinanza quello che si sta profilando, perché il reddito di cittadinanza richiederebbe di essere dato a tutti incondizionatamente, qualunque sia la situazione di reddito e qualunque sia il rapporto con il lavoro. Ma al di là di tutto io penso che è la dignità che viene dal lavoro che va, quindi è l'antropologia
quella che Carlo Marx chiamava l'inquietudine creatrice che nasce dal lavoro, che andrebbe assicurata e bisognerebbe fare allora piani straordinari di creazione di lavoro. Bisognerebbe fare quello che un economista inglese scomparso di recente, Anthony Atkinson, che ha scritto un libro che si chiama, l'ultimo libro che ci ha lasciato prima di morire, io ho lavorato con lui, il libro si chiama Inequality, diseguaglianza, e lui dice che ci vuole, tanto per dire quanto è importante la dimensione istituzionale, della mediazione istituzionale e della statualità, della stateness, come dicono gli inglesi, per alludere a questo complesso anche valoriale ed etico. Lui dice che ci vuole lo Stato come employer of last resort, come occupatore di ultima istanza, altro che semplicemente decontribuzione o che beneficia soprattutto le imprese. Bisogna proprio andare nelle situazioni specifiche, non accettare questa stigmatizzazione che è venuta sul mezzogiorno con l'idea che se si fa una cosa del genere, i lavori socialmente utili, che fanno anche negli Stati Uniti, che fanno in Svezia, che fanno ovunque, si fa i forestali della Calabria. Questa è una stigmatizzazione che anche individua un tipo umano che sarebbe per definizione inferiore. Questo io penso che sia una cosa ignobile, assolutamente antidemocratica, che va respinta e c'è quindi un enorme lavoro da fare anche sul lavoro, se vogliamo rilanciare la democrazia e il progetto della democrazia.